FUMEGGIANTE! E' IL MOMENTO DI FARE CASINO! G-A-S-I... NO! Oh, e ho e ho andiamo a lavorar! Ok, ci penso io! Nuovo vilè da Supermocio. Le sue lamelle flessibili ruotano, avvolgono e strizzano il fiocco con meno fatica. Sciolgo le trecce e i cavalli, orrono, e le tue gambe eleganti ballano. Balla per me, balla, balla, tutta la notte sei bella. Nel mio corpo sono sempre fier! Nel mio corpo sono sempre fier! D'anno ai tuoi ragazzi un latte da leccarsi baffi. Noi, noi, noi. No, vabbè, tu sei! No, vabbè, tu sei! Oh, oh! Oh, che sogni ha E lasciare cebollare Nell'incanto della nazione Vai! Vai! What the f***? Guarda che fatti sotto cicciole Vieni a noi due allora Ti spingo e poi ti spingolo Eh, così Ti aspetto Ho let the dogs out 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 Ti la la e dai Io esco, Maria Definitivamente qua dietro Ma che bella erba Fiocco di neve, vieni qui Ti piacerà questa bella erbetta fresca Se è buona quanto bella Sei fortunata Oh myr I love you My Hat 따 she assurlo Grazie a tutti Grazie a tutti